Ciao a tutti, buonasera, come state? State bene? Mi sentite? Va bene, va bene. Sono contento di essere qui in mezzo a voi, in questa sagra da Tigna questa sera. So che si svolge tutti gli anni e cercherò di portare l'allegria per tutti quelli che ci mancano i capelli. Ho portato il maestro Treghita che giustamente sta accordando la chitarra. Se siamo pronti incominciamo già con il pezzo. Siamo pronti maestro? Attacca! A te, levati la paccola dopo. Ma lui, questa tigna, o ti mette una coppola perché mi pare un occhio di bue. E mi arriva andare a faccia, no? L'odore del finocchio, l'odore del gelsomino. Signora, arrivi lei. Mettetelo nelle piastrelle, nelle cassatelle, tutte le qualità di pastarelle. Prego maestro. Ti sei fatta la veste tutta, quando cammini t'annaghi tutta, la facisti trasparenti e si votano tutta la gente. Io ti ricco gioia bella, ma fa venire la furetta, tu mi dici bello caro, su t'ammosso sei rovinato. Dall'atto numero 1, il matrimonio, occhio ti chiedono a pagamo, succedeva che una mattina, mentre va a travagliare. Incontrai una biondina che mi fece innamorare. Come la visti io alluciai, che un capetta ad aliai. Minchia, se chi è che sa? Era tu mette buona fumata, io la filmai. E pensai nada, non solo io nada. Adesso magari la testa, perché mi ci spiegai subito. Certo, io mi disse, mi tagliava a nicchietta, siete nicchia con il litro, ma io non ci fare caso, sono lungo di un'altra parte. E si fece una risata, e fu fatta. E dopo 5 giorni ne maritamo. E a casa bella pronta tutta trovamo. Da giornata fu un'allegria, feci la festa a casa mia. Erano tutti a bere e mangiare, tutti i parenti e gli invitati. E io mi feci un ballo con la mia sposina e dopo d'annicchietta io mi scaldai perché già sono doppie era poco che talento ci rissecara con tanto affetto dopo il ballo andiamo a letto gli mi rissi con un beccando anch'io questo stavo pensando certo dopo non giri 3 minuti assapotai a tutti che aveva già l'occhio raggiato e camminava con i anni. Che gioco pensavo noi a casa mi mangiare la cozzola e dopo il ballo noi a casa emo e in ta stanza letto e ne chiudemo inghia che dai magari la chiave la costruisce caro non sotto più nudo certo dopo giustamente le cose si cominciano a imbrugliare e da mi disse con tanto orgoglio spegni la luce che mi vergogno. Io veramente non la volevo ascoltare, ma poi pensando buono se una carusa, una che si marita la prima notte di matrimonio è normale, no? Io la ascoltai che mi spugliai, ma quando mai vestirli guai, io sapete perché? Se levavo la camicetta, gli arrestai il capetta. Mi sentii dei confusi quando ci visti di spalle pelusi. Minchia, ma chi è che sta? Salutai magari do letto quando ci visto pilo un petto. Minchia, ma che sta succedendo? Oh? E mi seccavo magari la ucca quando ci visti lavare la parrucca. Ma musciavo magari la vigna come ci visti che aveva la vigna. E come ci luceva, oh, come a Cristiano. Mi picchiano magari due botte quando ci visti di cosci stotti. Succedevo quasi una vera quando ci visti lavare la pancera. Tutta ciccia e tutta rasso pareva molle da matarazzo. Ci svenì quasi davanti quando ci visti lavare i mutanti. Mi seccano magari puretta quando ci visti a cerametta. Mamma dice ma chi è che sta oh? Che ci pinneva a insegnarmi come la fungia d'olio avanti. E scappai come un pazzo quando ci visti a tesoro razzo. E io persi sentimenti quando ci visti lavare i denti. E toscando io scappai do bacconi. Io m'abbiai, perché so vi consiglio
di stare attenti, perché le calamari sono pennenti. Vedete il fatto mio che è capitato, io ci restai fissa pure inguaiato.